Siamo riusciti Lì stanno frecciarussi Però, guarda chi ci sta Il taronte Ma può meglio Facciamo la messa E' la massa fatta così Il gioco vecchio C'è l'esercito E' la mia C'è l'esercito C'è l'esercito C'è l'esercito Ma ci sono troppo uto Stasci Stasci Non ci vediamo La piegge Sì 9000 Da partendo Uh eccolo Devrà 10 anni Sì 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 Sì